A volte la vita si ricopre di nuvole, come il cielo in questo momento o in questi due giorni. Ti lascia andare, forse un po' amareggiato per quello che non riesci a capire, per quello che non sei capace di giustificare. Ma dopo un po', come il cielo dimostra, ti fa vedere un po' di azzurro, di sereno, là in fondo, per farti capire, alzati ragazzo, continua a camminare per poter migliorare il mondo, che comunque sia devi sapere amare.